La tisana di Malva e Ibisco. Prima di iniziare, non dimenticate di condividere il video. Lasciate un like se vi è piaciuto il video. Segui la nostra pagina Facebook Natural Juicing. Ora iniziamo. La Malva selvatica è una pianta perenne dai fiori lilla e le foglie spesse, dal gambo molto lungo e la vaga conformazione stellata, che in età adulta sviluppa un fusto notevole in altezza. Fiori e foglie vengono utilizzate in erboristeria per la preparazione di decotti e il trattamento di numerosi disturbi che vanno dalla tosse, alla stitichezza, alle infiammazioni della bocca, della gola e della vagina. Il decotto di Malva si prepara con una tazza d'acqua e un cucchiaio di foglie disseccate, unire i due, quindi portare a ebollizione e lasciare in infusione per 10 minuti. Filtrare e poi bere liscio oppure utilizzare per gargarismi o lavande delle parti offese. Nel caso volessimo prepararci una tisana invece, per sfruttare al meglio le proprietà rilassanti e depurative della pianta dovremmo aumentare leggermente la dose, e prediligere i fiori invece delle foglie, dolcificante a infusione completata con zucchero o miele, e assumendo la tisana così preparata prima di coricarci. Per quanto riguarda l'ibisco, ho ritrovato pochi giorni fa una partita di fiori essiccati che devono per forza di cose risalire a un viaggio in Egitto nel 2006. Voi invece potete acquistarli in drogheria, avendo cura di chiedere i fiori interi che sono indice di buona qualità della merce. Non ho informazioni sulla sua coltivazione, se non che si tratta di arbusti perenni della stessa famiglia della malva. L'infuso di fiori di ibisco è comunemente detto carcadeo o ferosa, e si presta bene sia come bevanda da consumare fresca, sia come tisana rilassante. Preparerete l'infusione con 4 a 5 cucchiaio di malva e 1 di ibisco, per avere tutte le proprietà che derivano da esse. Aggiungere mezzo litro di acqua e fai bollire per 5 minuti, filtra e lasci in posa, bevi ogni qualvolta che vi serve. Grazie per aver visualizzato, condividi e lascia un like.